Il libro che tratteremo oggi si chiama Crossing the Chasm, un libro fondamentale per comprendere il marketing e la gestione di prodotti high-tech. Il suo autore, Geoffrey A. Moore, descrive il difficile passaggio che le aziende high-tech devono affrontare per raggiungere il mercato mainstream dopo aver catturato i primi utenti innovativi. Questo processo è rappresentato dalla chasm, abisso, una metafora per il divario tra gli early adopters e il mercato mainstream. I concetti principali descritti dall'autore per passare dal mercato degli early adopter al mercato mainstream sono i seguenti. 1. Technology Adoption Life Cycle. Moore utilizza il ciclo di adozione del prodotto per spiegare il chasm. Questo modello divide il mercato per qualsiasi nuova tecnologia in 5 segmenti chiave. Innovatori, primi adottanti, prima maggioranza, seconda maggioranza e ritardatari. 2. Il chasm. Il chasm, a cui si riferisce Moore, è un divario tra i primi adottanti e la prima maggioranza. Mentre i primi adottanti sono disposti a correre rischi su tecnologie non provate, la prima maggioranza aspetta che una tecnologia abbia un track record chiaro e una base di utenti consolidata. 3. Strategie per attraversare il chasm. Moore suggerisce diverse strategie per aiutare le aziende a superare il chasm. Queste includono: focus sul nucleo di un mercato di nicchia. Inizia con un segmento specifico del mercato che ha un motivo convincente per acquistare e può servire come riferimento per altri segmenti. Concetto di prodotto completo. Assicurati che il prodotto fornisca una soluzione completa al problema del cliente. Questo potrebbe significare completare il prodotto principale con funzionalità aggiuntive, servizi o partnership. Creazione di un ponte tra visionari e pragmatici. Costruire un'offerta che convinca i pragmatisti, dimostrando un valore chiaro e tangibile. Posizionamento. Posiziona chiaramente il prodotto nella mente dei clienti rispetto ai prodotti concorrenti. Utilizzo del marketing per creare credibilità. Le testimonianze e i casi di studio sono cruciali per convincere l'early majority. Costruire un canale di distribuzione. Stabilisci relazioni con partner di distribuzione per garantire che il prodotto raggiunga il pubblico previsto. 3. Adeguare le comunicazioni di marketing. Assicurati che le comunicazioni di marketing risuonino con le esigenze e le preoccupazioni del pubblico mainstream. 4. L'importanza della leadership di mercato. Moore sottolinea l'importanza di stabilire una leadership di mercato in una nicchia prima di espandersi ad altre aree. Questo crea slancio e stabilisce credibilità. A riguardo, Moore introduce il concetto di strategia dei birilli da bowling. Moore suggerisce di visualizzare i segmenti di mercato come un set di birilli da bowling. L'idea è di abbattere il primo birillo, target di nicchia, che a sua volta abbatte i birilli adiacenti, mercati adiacenti. Assicurando una forte presa in un segmento di mercato, diventa più facile muoversi in segmenti adiacenti. Parte 1. Scoprire l'abisso. Scoprire l'abisso. Moore introduce il concetto di chasm, un divario critico tra i primi adottatori della tecnologia, entusiasti e visionari, e il mercato mainstream, pragmatici, conservatori e scettici. Sottolinea l'importanza di riconoscere e affrontare questo divario per raggiungere una crescita sostenibile. Capitolo 1. L'illusione del marketing high tech. Questo capitolo discute la falsa convinzione che i prodotti high tech progrediranno naturalmente dall'adozione iniziale al mercato di massa. Moore evidenzia i fallimenti di molte aziende che non comprendono le differenze distinte tra questi segmenti di mercato. Moore cita
il caso della Osborne Computer Corporation, un'azienda che ha rivoluzionato il mercato dei computer portatili e che ha fallito nel suo tentativo di passare dal successo iniziale al mercato di massa. Nonostante avessero un prodotto innovativo, non riuscirono a sostenere l'interesse degli early adopters nel lungo periodo, risultando in una rapida caduta delle vendite. In particolare, il suo fallimento può essere attribuito ai seguenti fattori chiave. 1. Annuncio prematuro del successore. Uno degli errori più critici commessi da Osborne fu l'annuncio prematuro di un modello successivo, l'Osborne Executive, molto prima che fosse disponibile per l'acquisto. Questo fenomeno, noto come effetto Osborne, portò a un immediato calo delle vendite dell'Osborne 1, poiché i clienti optarono per attendere il nuovo modello piuttosto che acquistare quello attuale. 2. Carenza di gestione delle scorte. Con l'annuncio del nuovo modello, Osborne si trovò con una quantità significativa di Osborne 1 invenduti. L'azienda non riuscì a gestire adeguatamente le scorte, portando a problemi finanziari che indebolirono ulteriormente la loro posizione sul mercato. 3. Concorrenti aggressivi. Mentre Osborne era impegnato con problemi interni, concorrenti come K-Pro e IBM entrarono nel mercato con prodotti competitivi. Questi concorrenti sfruttarono le debolezze di Osborne, catturando una quota di mercato significativa e consolidando la loro posizione tra i pragmatici della prima maggioranza. 4. Problemi di qualità e supporto. Con l'espansione rapida, Osborne non riuscì a mantenere la qualità del prodotto e a fornire un supporto adeguato ai clienti. Questo portò a una diminuzione della fiducia dei clienti e a una reputazione danneggiata, elementi cruciali per attrarre il mercato mainstream. I problemi accumulati portarono Osborne Computer Corporation a dichiarare bancarotta nel 1983, appena 2 anni dopo il lancio del loro rivoluzionario computer portatile. Nonostante un inizio promettente e un prodotto innovativo, l'azienda non riuscì a gestire il passaggio cruciale dai primi adottanti alla maggioranza precoce. Capitolo 2. L'illuminazione del marketing high-tech. Moore spiega le caratteristiche e i comportamenti di acquisto dei diversi segmenti di mercato. Differenzia tra innovatori, early adopters, early majority, late majority e laggards, enfatizzando la necessità di adattare le strategie di marketing a ciascun gruppo. L'autore descrive il caso di Apple e il Macintosh. Apple è riuscita a passare dagli innovatori e early adopters ai pragmatici dell'early majority, dimostrando il valore del loro prodotto attraverso applicazioni pratiche e usabilità. Parte 2. Attraversare l'abisso. Capitolo 3. L'analogia del D-Day. Moore paragona l'attraversamento dell'abisso all'invasione del D-Day durante la Seconda Guerra Mondiale, enfatizzando la necessità di un approccio strategico e focalizzato. Descrive i passaggi necessari per pianificare ed eseguire una strategia di ingresso nel mercato di successo. Moore descrive la strategia di ingresso sul mercato di Documentum, una società di software. Documentum ha mirato a una nicchia specifica all'interno dell'industria farmaceutica, affrontando i rigorosi requisiti normativi per la gestione dei documenti. Concentrandosi su questa nicchia, Documentum è riuscita a creare una proposta di valore convincente, assemblare una soluzione completa su misura per le esigenze dell'industria e stabilire una solida presenza nel mercato. Questo approccio strategico ha permesso loro di espandersi successivamente in altri settori, superando con successo l'abisso tra i primi adottatori e il mercato mainstream. Capitolo 4. Mirare al punto di attacco.
Questo capitolo si concentra sull'identificazione e il targeting di un mercato di nicchia specifico come punto di ingresso iniziale nel mainstream. Moore sottolinea l'importanza di comprendere le esigenze e i punti critici di questa nicchia per creare una proposta di valore convincente. Crossing the Chasm cita il successo di Tivoli Systems, che ha mirato inizialmente ai responsabili IT nelle grandi imprese. Con una soluzione di gestione di sistemi aziendali specifica per loro, Tivoli ha rapidamente guadagnato trazione in questa nicchia, prima di espandersi ad altre aree del mercato IT. Tivoli Systems è una società di software specializzata nella gestione di sistemi informatici. La loro esperienza dimostra come una strategia mirata possa aiutare a costruire una solida base di clienti e creare slancio per ulteriori espansioni. Targeting di nicchia. Tivoli Systems ha scelto di concentrarsi inizialmente sui responsabili IT delle grandi imprese. Questi clienti avevano esigenze molto specifiche e complesse per la gestione dei sistemi aziendali, rendendoli una nicchia ideale con una chiara necessità di soluzioni avanzate. Questa scelta di targeting ha permesso a Tivoli di focalizzare le proprie risorse e sviluppare una proposta di valore altamente rilevante per questo segmento. Per avere successo, Tivoli ha investito tempo e risorse per comprendere a fondo le esigenze e le sfide dei responsabili IT nelle grandi imprese. Questo includeva una gestione efficace delle risorse IT, la sicurezza dei dati, l'affidabilità dei sistemi e la conformità normativa. Conoscendo bene il loro pubblico di riferimento, Tivoli è stata in grado di creare soluzioni che affrontavano specificamente questi problemi. Proposta di valore convincente. Tivoli ha sviluppato una suite di strumenti di gestione dei sistemi che risolvevano direttamente le problematiche dei loro clienti target. La loro offerta includeva funzionalità avanzate per il monitoraggio, la gestione e l'automazione delle operazioni IT. La capacità di Tivoli di offrire una soluzione completa e integrata ha reso il loro prodotto particolarmente attraente per i responsabili IT, che cercavano modi per migliorare l'efficienza operativa e ridurre i rischi. Strategia di ingresso nel mercato. Tivoli ha implementato una strategia di ingresso nel mercato che includeva dimostrazioni e prove del prodotto. Tivoli ha offerto dimostrazioni pratiche e prove del prodotto per mostrare direttamente il valore e l'efficacia delle loro soluzioni. Testimonianze e casi di studio. Hanno raccolto testimonianze e sviluppato casi di studio dettagliati che mostravano come le loro soluzioni avevano risolto problemi critici per altre grandi imprese. Supporto e formazione. Tivoli ha offerto supporto tecnico dedicato e formazione per aiutare i clienti a implementare e utilizzare al meglio i loro strumenti, aumentando la soddisfazione e la fidelizzazione dei clienti. Espansione ad altri segmenti di mercato. Una volta stabilita una solida presenza tra i responsabili IT delle grandi imprese, Tivoli ha potuto sfruttare il successo iniziale per espandersi in segmenti di mercato adiacenti. Hanno utilizzato le loro referenze e la credibilità costruita nella nicchia iniziale per attrarre nuovi clienti in altri settori che avevano esigenze simili di gestione dei sistemi. L'approccio strategico di Tivoli ha permesso all'azienda di costruire una reputazione solida e di fiducia tra i clienti target. Questo ha facilitato la transizione oltre il chasm, raggiungendo non solo i primi adottanti, ma anche la prima maggioranza. La loro focalizzazione iniziale su una nicchia specifica ha creato una base di clienti leale e ha fornito il trampolino di lancio per una crescita sostenibile e una maggiore penetrazione del mercato. In sintesi, l'esempio di Tivoli Systems mostra come una strategia di marketing ben mirata e l'attenzione alle esigenze specifiche di una nicchia possano permettere a un'azienda di superare il chasm e raggiungere il successo nel mercato mainstream. Capitolo 5. Assembla la forza d'invasione.
Moore discute la necessità di assemblare una soluzione completa, che includa non solo il prodotto principale, ma anche tutti i componenti e servizi aggiuntivi necessari affinché il mercato di riferimento possa trarre valore dal prodotto. Viene citato l'esempio di Autodesk, che produce software CAD e che ha costruito una rete di partner per offrire un wall product che comprendeva hardware, software di terze parti e supporto tecnico, permettendo agli utenti di ottenere tutto ciò di cui avevano bisogno da un'unica fonte. Capitolo 6. Definire la battaglia. In questo capitolo, Moore enfatizza l'importanza di posizionare il prodotto in modo che sia facile da acquistare per il mercato di riferimento. Questo comporta la creazione di un vantaggio competitivo convincente e la comunicazione efficace di questo ai potenziali. Ad esempio, l'azienda Peachtree Software ha definito chiaramente il proprio posizionamento come la soluzione di contabilità per piccole imprese, differenziandosi dai concorrenti più grandi e complessi. Questa chiarezza di posizionamento ha aiutato Peachtree a catturare una fetta significativa del mercato. Capitolo 7. Lanciare l'invasione. Moore descrive i passaggi per lanciare il prodotto nel mercato mainstream, inclusa la selezione dei giusti canali di distribuzione e la definizione di strategie di prezzo che motivino i partner di canale. AST è un software di gestione dei contatti che ha utilizzato una rete di consulenti e rivenditori per diffondere il prodotto nel mercato delle piccole imprese. Questo approccio ha permesso loro di raggiungere rapidamente una vasta base di clienti attraverso canali di distribuzione ben integrati. Conclusione: oltrepassare l'abisso. Moore conclude discutendo le implicazioni più ampie dell'attraversamento dell'abisso. Sottolinea la necessità di un'innovazione continua e di un adattamento man mano che le aziende si espandono e superano il segmento iniziale del mercato mainstream. Crossing the Chasm offre preziose intuizioni e strategie pratiche per le aziende high-tech che cercano di raggiungere una crescita sostenibile attraverso il passaggio dai primi adottatori al mercato mainstream. L'enfasi di Moore sulla comprensione delle dinamiche di mercato, il targeting di nicchie specifiche e l'assemblaggio di soluzioni complete lo rende una guida cruciale per i marketer tecnologici e i leader aziendali.